Benvenuti a questo webinar, io sono Laura Aglio e sono una mentor PID, punto impresa digitale, della rete delle Camere di Commercio nazionali. In particolare mi occupo di fondi europei e di sviluppo di business nell'ambito della digitalizzazione e dell'innovazione. Oggi parliamo dei fondi europei al tempo del coronavirus. Per quale motivo al tempo del coronavirus? Perché molti sono i cambiamenti che stanno avvenendo in questi giorni sia per le imprese che per l'occupazione. Proviamo a vedere quali sono questi cambiamenti partendo però dalle basi. Parliamo di programmazione europea. Ci collochiamo in questo momento in particolare nella fase di passaggio tra il settennio di programmazione 2014-2020 e il periodo 2021-2027. Questa fase è una fase molto importante per quella che viene definita la politica di coesione. Che cosa intendiamo per politica di coesione? Uno degli strumenti più importanti del bilancio europeo e dell'azione regionale che avviene all'interno del bilancio europeo, in quanto viene finanziata attraverso l'intervento di quelli che sono definiti i fondi strutturali europei e del fondo di coesione, che vedremo non interessa in particolare l'Italia. Si tratta quindi di un quadro politico di solidarietà a livello europeo all'interno del quale sono collocati migliaia di progetti europei che saranno più o meno conosciuti a chi partecipa a questo webinar, ma vedremo più nel dettaglio fra poco di cosa si tratta. Se distinguiamo questi fondi europei in fondi diretti e fondi strutturali, diciamo che i fondi diretti sono quelli che riguardano direttamente la gestione europea. Ad esempio parliamo di Horizon 2020 o Orizzonte 2020, ma anche ESME Instrument piuttosto che Erasmus+. Sono molti programmi che vengono gestiti direttamente dalla Commissione europea. I fondi strutturali di investimento europeo sono invece dei fondi che sono più conosciuti in particolar modo da parte delle imprese, ma anche dei singoli cittadini, in quanto sono conosciuti con dei termini quali Fondo Sociale Europeo e Fondo Europeo di Sviluppo Regionale, oltre alla presenza di Fondo Europeo Agricolo per lo Sviluppo Rurale e il Fondo Europeo per gli Affari Marittimi e la Pesca. Il fondo di coesione, dicevamo poco fa, è un fondo di cui l'Italia non beneficia. Tutti questi fondi sono comunque la principale politica di investimento dell'Unione Europea, rivolti in particolare alla creazione di posti di lavoro, alla competitività, ma anche all'innovazione delle imprese, alla crescita economica, allo sviluppo sostenibile, ma anche al miglioramento della qualità della vita dei cittadini. Perché ci focalizziamo su questi fondi? Perché questi sono i fondi che hanno come obiettivo quello di migliorare e perfezionare gli strumenti operativi e gestionali per realizzare l'agenda europea in termini di crescita e occupazione. Mai come in questo momento, in cui il coronavirus ovviamente sta intervenendo non solo per gli aspetti sanitari, ma anche per quelli economici, è importante rivedere e riprogrammare questi fondi. La risposta che l'Europa ha dato e sta dando rispetto a questa tematica è di due tipi. Si tratta di due proposte. La prima, già approvata, è quella del Coronavirus Response Investment Initiative del 13 marzo del 2020, entrata in vigore il 1 di aprile, con interventi legati non solo a questi fondi di cui abbiamo appena accennato, ma anche al Fondo di solidarietà dell'Unione Europea e agli aspetti aeroportuali di cui non tratteremo in questo webinar. Un'altra proposta che è in corso di adozione, probabilmente verrà adottata dopo il periodo pasquale, è quella del Coronavirus Response Investment Initiative Plus, che interviene invece con una misura importante che viene definita SURE per mitigare il rischio di disoccupazione. Interviene comunque sui fondi strutturali per garantire una maggiore flessibilità nell'uso di questi fondi in via ovviamente temporanea, ma interviene anche sulla riattivazione di uno strumento per il sostegno all'emergenza. Vediamo il primo di questi interventi, dove interviene. Abbiamo detto interviene a modificare i regolamenti europei, questo perché ovviamente i regolamenti che sono alla base dei fondi strutturali, sia il regolamento di disposizioni comuni, ma anche quello legato al Fondo Europeo di Sviluppo Regionale, ma anche a quello degli affari marittimi e la pesca, interviene però anche su Fondo Europeo di Solidarietà, come dicevamo, e quello sull'assegnazione degli slot degli aeroporti. Il
Il secondo invece provvedimento, che è in corso di approvazione, interviene per l'istituzione di uno strumento di sostegno per mitigare il rischio di disoccupazione in seguito all'emergenza, come dicevamo anche per misure temporanee di eccezionale flessibilità per l'uso di questi fondi. In particolare, il primo di questi provvedimenti già in vigore ha previsto che per alcune risorse, come appunto quelle del Fondo di Sviluppo Europeo e regionale e il Fondo Sociale Europeo, per tutti gli interventi a decorrere dal 1 febbraio 2020 è possibile da parte delle regioni che gestiscono queste risorse trasferire risorse da una priorità all'altra per un limite del 4% di quanto era già programmato, perché come immaginate ci troviamo nel 2020, quindi al termine già di questo periodo di programmazione e verso il nuovo periodo di programmazione europea, e per un massimo dell'8% dell'importo totale dei programmi operativi. Tra l'altro in questo provvedimento è previsto che non sia necessario alcun emendamento da parte della Commissione europea proprio per snellire, per velocizzare queste procedure, ma sia necessaria un'approvazione del comitato di sorveglianza, ovvero quel comitato composto dai principali stakeholder, portatori di interesse, legati alle tematiche oggetto di questi due fondi, quindi legati sia alla competitività che all'occupazione. L'altro intervento importante e che sicuramente integra quello che conosciamo e che stiamo conoscendo come decreto cura Italia e decreto liquidità è l'intervento sugli strumenti finanziari, quindi per dare supporto alle piccole e medie imprese attraverso la forma del capitale circolante. In questo caso è comunque una misura temporanea e ovviamente sempre per rispondere alla crisi di salute pubblica. Se interveniamo più nel dettaglio rispetto a quanto modificato dalla Commissione europea, vediamo che oltre a sostenere il finanziamento di capitale circolante, le modifiche apportate al principale regolamento vanno anche a rafforzare le attività di ricerca e sviluppo tecnologico e l'innovazione, quindi con un intervento specifico al mondo delle imprese che vorranno a questo punto intervenire per investimenti necessari a rafforzare poi maggiormente la capacità di risposta alla crisi nei servizi sanitari. È evidente che però il tema della competitività non è l'unico, ecco perché lo strumento che dicevamo in corso di approvazione ha introdotto il SURE, quindi Support to Mitigate Unemployment Risks in Emergency. Questo nuovo strumento europeo, sempre di sostegno temporaneo, quindi è volto ad attenuare i rischi di disoccupazione di emergenza e ha uno stanziamento di 100 miliardi di euro sotto forma di prestiti che l'Europa fornirà agli Stati membri, oltre a prevedere ed intervenire direttamente per coprire tutti i costi connessi all'istituzione e all'estensione di regimi nazionali di riduzione dell'orario lavorativo, cosa che come sappiamo bene sta avvenendo in questi mesi, in questi giorni da parte delle imprese. Però anche la regione del Veneto è intervenuta in linea con le disposizioni europee e con quelle nazionali con due delibere che vanno a essere complementari a quanto già stabilito e quindi a supportare anche le imprese e l'occupazione a livello regionale. Ecco che la DGR del 31 marzo, quindi la 404, ha come obiettivo la riprogrammazione dei fondi FESR e FSE alla luce appunto del coronavirus e delle esigenze di intervento post-coronavirus, e la delibera del 7 aprile che ha come obiettivo quello di intervenire sul supporto alla liquidità delle imprese colpite dall'emergenza. Ovviamente questo è un intervento che richiama il Fondo regionale di garanzia che è stato istituito presso Veneto Sviluppo, che è uno strumento già operativo presso la Regione del Veneto per quelle operazioni di riassicurazione del credito garantito attraverso i consorzi fidi a vantaggio delle PMI venete. In particolare, se vediamo quali sono gli interventi della prima delibera, è possibile vedere che il Veneto, nel rivedere la programmazione regionale dei fondi, ha stabilito che per i bandi di prossima pubblicazione che erano previsti nel cronoprogramma regionale vi siano delle modifiche. Questo è un elemento importante da sottolineare per tutti i soggetti, tutte le imprese interessate a partecipare a quei bandi, poiché sono previste risorse trasferibili dal FESR, circa 12 milioni per quanto riguarda la ricerca e innovazione e più di 32 milioni per l'asse competitività delle PMI.
Per quanto riguarda il Fondo Sociale Europeo, anche in questo caso delle misure previste, i 30 milioni di risorse trasferibili vengono spostati, saranno spostati dall'asse occupabilità e inclusione sociale in favore di misure che, come vediamo in questa slide, sono relative principalmente al sostegno al reddito, quindi ai lavoratori delle micro e piccole imprese e tutti quei soggetti e quei lavoratori esclusi dagli ammortizzatori sociali e quindi dagli interventi previsti dal sistema delle tutele disposte dai provvedimenti nazionali. Per quanto riguarda, tornando quindi al Fondo Europeo di Sviluppo Regionale, gli interventi per la ricerca e la competitività, la Regione ha proposto alla Commissione attraverso questa delibera è stata appunto già approvata di sostenere gli interventi, gli sforzi di adeguamento alla capacità di risposta alla sanità regionale con l'acquisto, finanziando l'acquisto di strumentazione, di apparecchiature mediche come appunto respiratori, terapie intensive e tutto quanto sarà necessario alla sanità pubblica. Il secondo punto è invece dare accesso agli strumenti finanziari, come abbiamo visto, garantendo una maggiore flessibilità e rapidità per le imprese, proprio per venire incontro alle esigenze di liquidità di questo periodo, ma anche di potenziare la capacità produttiva regionale in ambiti strategici, quali ad esempio quelli della prevenzione e della cura di malattie a carattere epidemico, in questo caso intervenendo con iniziative di ricerca e di riconversione produttiva, quindi agevolando e integrando anche misure nazionali già previste ad esempio attraverso Invitalia, l'agenzia del Ministero dello Sviluppo Economico. Quindi diciamo che in questo quadro ancora piuttosto complesso e sicuramente in movimento, perché prevederà ulteriori interventi a livello europeo, nazionale e regionale nei prossimi giorni e mesi, è importante monitorare alcune pagine web che possono fornirci delle indicazioni e degli aggiornamenti costanti. Io ho inserito 4 di questi portali, uno a livello europeo, legato ovviamente ai dati della politica di coesione, un importante monitoraggio che viene fatto su tutti gli interventi e su tutti i progetti a livello europeo e sui fondi strutturali di cui abbiamo parlato, un portale nazionale che è quello di Open Coesione, dove assieme al portale di monitoraggio civico delle politiche pubbliche è possibile vedere quali sono gli interventi, i progetti che su questi fondi europei strutturali l'Italia e le regioni stanno partecipando e quali saranno ovviamente le integrazioni e le modifiche che verranno apportate, ma soprattutto di monitorare il portale nazionale degli incentivi non solo per le imprese, ma anche per l'occupazione, incentivi.gov.it, e il portale regionale bandi.regione.veneto.it, dove non solo troverete i bandi già previsti e già stabiliti dal cronoprogramma regionale, ma anche i nuovi bandi, le nuove opportunità che saranno messe a disposizione di tutte le imprese e in particolar modo anche appunto, come diciamo, per l'occupazione a partire dai prossimi giorni. Quindi diciamo che questo è solo una piccola parte delle opportunità che ci saranno e che sono previste nel quadro regionale, nazionale, europeo nell'ambito di questa emergenza sanitaria e quindi la raccomandazione è di mantenersi aggiornati attraverso questo monitoraggio e questa attenzione nei confronti dei portali istituzionali. Vi ringrazio e alla prossima!